Ciao a tutti ben ritrovati giù dal giustere. Ci eravamo fermati quando abbiamo massacrato di botte Aldrick giusto la gelatina. Ora dal falò ma giorno è lontana mi raccomando Andiamo giù qui Comunque prima per le prende... Eh sì che cavolo Eh bababalbe pepezzitititio Sì ti ho visto E però che... Eh un'altra combo dai Wow Non sono più abituato a sta velocità Ah già Quello cos'era? Dicevo Ho mandato Greirat Il ladro Quello là Con il cappuccio in testa Quello là La mercante L'ho mandato in esplorazione Irietil Qua Però prima di mandarlo Assicuratevi che avete Che avete parlato con Sigward Sì sì E che Questo non me lo ricordavo Però però Brutto Brutto posto No Eh sì Pensavo di fare un backstab Ah li fermo Crepa Ah volevi Volevi impalarmi Come Come un kebab Vero? Droppa Non droppa Mai chiedere Non mai dire droppa No guarda Avevi solo un altro Tipo un Un gps in mano Lo vedo subito Cosa c'è qui? Frometto grande Ma doc Che buio c'è? Facciamo un po' di luce? Oh Così un pochino Un pochettino Ma proprio un pochettino Non ci sono passati i segreti Tranquilli Tranquilli Ci sono già passato qui Ora Si tornava aperto Finalmente Ero stanco di tutto Quell'area di chiuso Di una magione Lontana E beviamo un po' Che fa sempre E qua fa freddo Meglio bere un aestro in scalla Alva Cercatore di rietti No Alva? Ah quello del 2 Si voi Voi probabilmente Non lo sapete No Non so se è del 2 No Pensavo si suicidasse Ha una Ha una mura E che Quanta vita E la vita Che va E la vita Se ne va più in fretta De Delle correnti Crepa Dai Sotto Si No Troppimi qualcosa Troppimi qualcosa Vero Grazie Murakumo Che è uno spadone pesante No Aspetta Spadone Ricurvo Ricurvo Ok Lo spadone Ricurvo di Alva Cercatore di rietti Anche se nel 2 Non era il suo Lo trovavi da un fabbro Fornzata in una terra orientale Quest'arma richiede Molta forza e estrezza Per essere brandita Alva non vide Il termine Della propria ricerca E finì per affezionarsi A quest'arma Orrendamente deforme Caol Orrendamente deforme E un po E che cavolo E se è un semplicissimo Spadone Ricurvo Non è che è molto diverso Da questo Lo spiegano come se fosse Il male Fatto spada Orrendamente deforme Cavolo Oddio Lo odiate proprio Ce l'abbiamo fatta Il primo colpo La prima volta Ho dovuto fare 2-3 volte Ma non mi ricordo Neanche io Forse perché È la prima volta Che sono in braccia Prigione di Ritil Andiamo nei bassi Andiamo nelle favelas Beh sempre meglio Faccio un riposino Ma ci ha anche dato Dele Ci ha anche dato Una estus Prima ne avevo 8 Prima O forse No Aspetta Non lo so Quanto estus mi ha dato Ehi Che Oh Ah c'è qualcuno Lasciamolo dormire Che magari si è rabbia Ah Qua c'è un oggetto Ma Ma Vaffanculo Per fortuna Che il volume era basso Guarda Se no Se no finivi fuori Dalla finestra Gioco E questa E la roba che fa più incavolare Non è il gioco Ma questo Questo qua Quando ci mettono a urlare Non era proprio un cadavere Frammento grande Non controllo nemmeno in G Che cavolo Dove sei sbucato? Ah si sai perché L'avevo lasciato dormire Lui si è alzato E ha detto Chi è Chi è che urla Qui Qui è stato un Un dormitorio Un po' incavolato Cosa sei tu? Ok Ora vi glorifico un po' Questi qua sono Sono gli ex abitanti Dei Aspetta Ho la torcia Ti prego Dimmi di sì Vado a comprarla Provata Quanta divertente Questo gioco di luce Più avanti Capirete perché Ho voluto la torcia Stavo spiegando Questi qui Sono Ah si è un carceriere Ok Questi qua sono i carcerieri Della prigione di Erichel Però prima di essere carcerieri Erano gli abitanti Della Della capita Grazie Mi serviva un passaggio Però un po' rude Però Dove sono finito? Oh no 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 Vecchio Vecchio da stressi Ho letto vecchie Cavolo Dove sono finito? Oh sul serio Cazzo sono finito? Non mi piace Non mi piace Ho un'idea Questi qua sono deboli Vedi la luce No Non funziona Non funziona Non funziona In realtà funzionerebbe Ah non ti fa Non ti fanno avvelenamento Se usate la sfottorsa Non vi danno avvelenamento Dicevo No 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 Forse è meglio concentrarci Su questi qui Prima Vedi la luce? Qua non c'è nessuno Porto luce Qua c'è qua Non so che magari Le gabbie si svegliano Oh Male Ti torcio Dai Ti illumina Illumina di dimmenso Dai E crepa Wow Questo qua è potente Non mi colpisci Il Allora Il Lo scontro più epico di sempre Bene ora l'ho fatto incavolare Ah Però danno te lo fa lo stesso E beh Magari No Mori Fai Alternato Spada E cosa Spada E torcia Ah l'ho ucciso però Scudo magico Maggiore Benissimo Si va di meno in meglio Beh non proprio Mi hanno buttato giù Con una violenza Uh Qua sono Ah qua sono stati tutti Squartati Da quel coso Mamma no Questa qua si che è violenza Ma Mamma Ecco qua Eccolo qua Scudo magico Stagoneria che rende più potente Lo scudo magico In fortuna Tevo a mettere lo scudo sinistro Con la magia Ma se io non avessi uno scudo Solo gli stagoni Ibraieri a cui vengono affidati I compiti speciali Possono utilizzare questa magia Che garantisce Gli scudi più piccoli La resistenza dell'arciaio Però Stavo dicendo Quelli là Con gli occhi Con la roba Con la roba di fuoco in mano Sono gli ex abitanti Della capitale Proponata Prima che Prima che Le sacerdotesse Crassero la Finta Crassero la fiamma Proponata Dopo che Dopo che Sullivan ha scoperto La capitale profanata Yorm Che era in crisi Perché la fiamma Stava spaccando Spiamma Proponata Stava spaccando tutto Ha accettato di diventare Un signore Quindi Sullivan Ha costruito Sopra la capitale profanata Irithil E così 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 anche Gran parte Di abitanti Della capitale Profanata Ha deciso Di Servire Sullivan Il gran sacerdote E Sono diventati I carciieri Delle prigioni Dove c'è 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 Non so Le cose più strane Tipo Ste gabbie qua Poi Anche quegli esseri Che avete lì Solo Di Di Sanguisughe O altre robe Sono robe stranissime Ladri Un po' tutto Un po' tutto Tranne Tranne Brava gente Quello no Non lo troverete mai Guarda Tu Nel posto peggiore Ti sei messo Dove Mamma Che cavolo Ha successo Mi sei Inceppato Svegliati No Scelta un colpo potente Ah Non ti svegli più Cavolo Sarà potente però C'è qualcuno qui No Peccato Pensavo ci fosse Che volte camperano Negli angoli Quelli la Col Ah Se ti svegli voi Vedete che ti abbassano Vedete che la vita Si rigenera Più o meno E perché Quelli la Quando ti fissano Quando ti guardano Ti abbassano la vita totale E quel saldatore Si Quello Per marchiare Che avevano in mano Secondo me E' stato infuso anche quello lì Col potere della fiamma profanata E dato che Sarebbe una riproduzione Che cavolo Se ne era uno dietro di me Dato che la Fiamma profanata Sarebbe una riproduzione Dico Fatta male Della prima fiamma Sarebbe Avrebbe anche quella Un potere molto grande Perché Se ben sapete La prima fiamma Ha un potere Tanto grande Quanto la maledizione Di non morti Potrebbe dunque Essere collegata Quindi Essendo collegata Quando ti colpiscono Ti fanno Ti rallentano Mi sembra che non puoi neanche usare Estus E quindi È un po' Tutto collegato Mi sembra Qua Qua Come definito Ho il festino Wow Afterone Devo aprirti No Ehi Sì Io ti ammazzo prima Pirla Però Si Ci sono cascato Come un Come un pollo di gomma Prima eh Lo ammetto Qua non c'è nulla Nulla più No Aspetta Lì c'era qualcosa Forse Aspetta Non mi fido Caro Ecco Perché non mi fidavo Chiusa Non pensavo nemmeno Io ci fosse una porta Lì Lo so L'ho scoperto Dopo Ah qua ci sono già passato Sì sì Dal timer Ci fa sentire Ma da dove sei uscito Da dove è uscito Questo qui Io sono tornato Boh Stico a Come funghi Tu li chiami Arrivati Ah capì Qui ce n'era uno Prima Mi sa che mi hai seguito Che brutta persona Infatti E infatti Quella non c'è C'è qualcosa Di agonizzante No Ne vedete Vedete Ma cavolo No se vi Se vi prende Non dico Vi ammazza Mi sembra E muori Eh mi ha preso E mi ha fatto Ti rallenta E basta però Oh quanti siete Ma il problema È che li lascio Con uno di vita Non li ammazzo Sul colpo Questo è il brutto Ok anche qua Abbiamo ripulito La zona Da quegli esseri Anche qua Ma qua C'è un buco sul muro Vediamo un po' Resina palida Come Wow Wow Cosa diavolo sei Io Me ne vendrei Ciao eh Ciao Non me lo locca nemmeno Quindi non penso sia nemico Ma non mi fa neanche dialoghi Quindi Io lì non ci torno Non mi fa In quali peggiori incubi Li avete pescati Quei cosi Nemmeno qui C'è nulla Penso Sì Non c'è nulla Qui invece Oh mio dio Finalmente Finalmente una cella Che si apre Chiave dell'evaso Evaso Evaso Fammi vedere un pochino Chiavi sono sempre interessanti Chiave dell'evaso Eccolo qua Chiave della finestra Sbarrata Della prisione di Ierti La finestra conduce Un pozzo nero Senza fondo In alto è possibile Scoggiare le rovine Della capitale profanata Bello La stessa architettura Somiglia a uno scherzo grudele Dei cacciieri Nei confronti Delle esperanti fuzzaschi Cioè Cioè Qualcuno può spiegare Più o meno Più o meno Ah Quella là di prima Che non si apriva Mi sa Dopo scendiamo Uh Sul colpo eh Cavolo mi hai visto Non dico che mi hai visto Però Mi ha Mi ha Mi ha sentito Eh No Perfetto No Qualche Voleva prendermi eh Oh Anche questi qua Li lascio con uno di vita Vorrei potenziare la spada Ma Ma Che cavolo Anche tu Ah C'è serata di quello di prima E si compenetra col muro No Non è solo la Bethesda Che fa i bug eh No Non è proprio un bug però Oh via Anche tu Bella mira Ne bastava uno solo No col cavolo O cammina ancora Ah Beh cammina è un parolone Però Va avanti ancora Così va bene Non si apre da questo lato Chissà perché Troppo facile Ti vedo Ti vedo Una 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 Mia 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 Cazzissimo No ti prendo Ti prendo Volevi No Tutta mia Cosa sei tu Che cavolo Come ho fatto a mancarmi Io stavo anche parando con lo spadone Non so Ero disperato Ero disperato Qui Un altro Ma cosa avete Così da Da ululare Boh Boh Si mi attaccano Io non li risparmio Di certo E anche questo qui Non mi da nulla Cos'è che mi dovrebbe dare Questo è il problema Principale Oh Si va finalmente all'aperto Sempre a chiuso stiamo L'ho già detto Però Madò Che figata Dunque Questa qua Quella là è il capitale profanata E quella Ho il binocolo E quella lì È la fiamma profanata Dicevo Tutto molto bello Vederlo da qui Ti ho visto Cane che non sei altro Anche questi qua Sono carcerieri Pensavo fossero solo quelli alti Invece no Questi vestono come carcerieri Oh L'ho parato L'ho parato con lo spadone Ah ma sei quelli sciotti Un secondo Ho dimenticato una cosa Là nella finestra Vado eh Eccoci qui Se è sì Un po' un labirinto Ma Più o meno è lì Dove avete una finestra Ora Spero che non voglio Ah Ah tutto qui Uh Che bello No Ah siamo nel stesso posto di prima Ritiro il che bello Anello del drago ruggente E vediamoci sti anelli Che sia qualcosa di utile Eccolo qui Al posto giusto Un anello speciale Donato a chi veniva Considerato degno Di affrontare un viaggio Di ricerca a V-Name Patria della stagoneria Potenzia notevolmente Le stagonerie Quindi non se ne frega nulla Il ciclo rappresenta un drago eterno Come è appropriato per la scuola del drago Un drago ruggente Simolo della vera natura Di uno stregone Ossia un Maledetto ganker Che spamma in lontananza Per me sono sti quali i stregoni Poi Poi fatevi voi un'idea Allora Quell'anello Quell'anello valeva la pena Prenderlo Tu sei un Mimic Scommetto Eccolo lì Avete visto la catena E' un po' più lontano Uno lì sta Lo stabato Lo stabato Lo stabato Nooo Non mi hai preso Perché Non cadami in faccia E gli ho fatto un tunnel Schizzo di Estus E si va su con l'Estus Cavolo Non ho veramente poche Pensavo di averne tipo Ma si dai Non ho Non ho preso così tanti danni Tipo Che cavolo E male mi hai fatto No E' un martello di legno Però Non credo faccia bene Se ti arrivi in testa Quanto pesa Perché Perché E' di legno Sto tenendo uno spadone Uno spadone così Non so neanche di cosa Si è fatto Non so se di titanio O roba Oh Volete una strontata No Si è fermato Si sono fermati Si sono fermati Che brutti cani Io volevo camperare Dietro l'angolo Oh quanti sono Non fa neanche Che danno da sanguinamento Ma almeno questo Dai Oh 360 E' il 360 Però Eh Eh E' vero Le armi pesanti Li hanno messo l'equilibrio Quindi Quindi E' tutto facilitato Vai Hanno poca vita Questi qua E tu che da fai Lì in fondo Tutto Cos'è sto qua Ah due mini Mini shot Coltelli Coltellini Piccini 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 Ho un altro po' L'aperto Io Torno indietro Va bene Ciao Io Qua non ci trovo Io non affronto Un gigante Così Tutto fiero Perché non ho Non ho la facoltà Non ho le facoltà Di combatterlo Se non sbaglio Qui c'erano anche Delle finestrelle Qua Rapidì Mi sembra Vado Oh Dove sono finito Giusto Giusto Uno scalino Un po' più là Questo qua Ha determinato La mia Non dico vittoria Però Piccone Piccone Che bello Un piccone Non posso C'erano qualcosa Di là Non disturbiamolo Dorme pesantemente Se non sente Sti passi Gua Di uno Con uno Spadone Scudone Cosa c'è No Mi ha ciavato Mi ha ciavato Come faccio adesso Ma se dai Vado giù Tanto di vita Ne ho Visto Quattro Estus E ora siamo A tre Dobbiamo resistere Con tre Solo tre Estus Uno Due E il terzo No E il terzo Si Controlliamo bene Il piccone Credo sia Su Martello Martello pesante Il terzo Terminatore Pensato per scopi diversi Dal combattimento Beh Da quando combatti Con un piccone Meno che non Vuoi andare in giro A picconare La gente per strada Gli attacchi Verticali di quest'arma Utilizzati per spaccare Interi massi Possono però Venetare facilmente L'armatura E più leggere Beh Non credo Servisse un alloro Su un piccone Perché sapete tutti Cos'è Più o meno Mi ha preso Anche se ho schivato E mi ha L'avevo proprio Mancato Eh Si Un altro topo Ma qua c'è C'è la fogna Qua c'è un tunnel Che va diretto Cavolo No due pantegane Due colpi Due colpetti Ma fatevi valere Fatevi No Ne ho anche questa qua Oh si fanno schifo Da soli Escrementi Beh Non so cosa mi aspettavo Di trovare In una fogna io Ho degli standard Troppo alti Per questo gioco Anima di guadagnare Sfinito Sempre bello Avere delle anime Verò Qua vedo una contesa Chissà chi c'è Questo qua è normale Questo qua è un mimic Normale Chiave della vecchia cella Chiave della vecchia cella Cosa sta No Noi maledetti Noi maledetti Ti maledicono Come Peggio di quanto Non farei io Oh Sai cosa Fuck Che maledizione Via Cosa sta succedendo C'è più gas qui Che nella Ha non usato più gas qua Che nella seconda guerra mondiale Oh Oh Sono circondato E c'è gas dietro C'è gas avanti C'è gas da per tutto Sì È la seconda guerra mondiale Via Cosa ce la faccio Da portare qualcuno qui È bravo È bravo Su un ponte Su un ponte dritto Non una grande aria Per combatterlo No Un ponte dritto Com'è che è passato Ah è vero Anche in moto Il fil 1 C'è sto problema No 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 L'ultima roba Di cui ho bisogno L'ultima roba Di cui ho bisogno Ma che cavolo Ah non ha fatto nulla Qualcuno mi sa Che è caduto E caduto Mi dispiace No Scherzo Scherzo Non mi dispiace Per niente Di questi Non so se sono Insetti Rettili O insettili Brutta razza Morti tutti A quanto pare Controllo di registrazione È sempre valido farlo Ora invece Controlliamo Il vero Mimic Eccoti qua Rivelati Eh Cosa sta facendo Perché è disteso Ah se non sbaglio Anche nel 2 Anche nel 2 Stavano distesi Così Non so Non so il senso logico Però Anello dell'oscurità Stavo Dovevo leggere la chiave Giusto Ok Chiave della cella Piantica Della prigione di Eretil Il primo prigioniero Fu un gigante solitario Le cella per gli uomini Vennero costruite I suoi piedi Mh Mentre Cosa ho appena raccolto Ah l'anello Un anello Un anello Si sto prendendo tanto tempo qua A leggere gli anelli Non è che si interessa Un anello a forma di mano Che impugna Una pietra viola Potenziali attacchi D'oscurità Ma altera la quantità Di danni aggiorniti Cavolo Un'antica favola di Londo Sostiene che tagli anelli Attirano i più desolati Che cadevano altrimenti Vittima della disperazione Più assoluta Ma perché vi attira così tanto Un anello simile Potenziali danni all'oscurità Boh Non so L'oscurità Non so Non mi attira tantissimo Uno perché Non c'è l'intelligenza La fede giusti Per avere Cosa c'è qui Quanti sono C'è un fight Che cacca Che cacca C'è il trenino C'è il trenino Oddio No sentite Andiamo a va No No Tu cavolo Tutto sto casino Ah non se ne sono accorti E allora Andiamo avanti Guardi Io lì non ci passo Ah questo qua Non so Pietra del dorso di drago Anche un altro Cos'è sta roba qua Ha un drago Tutti seduti così Ando aspettare Pietra del dorso di drago Diamo un pochino Pietra del dorso di drago Pietra acola qua Pietra pervasa Dal potere dei draghi eterni Usate i reti segreti Dalle adoratori dei draghi Comperisce il dorso di un drago Per rimetterne l'oggetto La trasformazione Irreversibile Fino alla morte Bene Sin dall'antichità L'adorazione dei draghi È stata appannaggio Dei guerrieri Si dice che durante la meditazione Essi siano in grado Di vedere La vita dell'arci del drago E persino di sentire Il rumore lontano Di una grande campana Sulla cima C'è tutta una spiegazione Con il contro tutti C'è qualcosa di interesse Lama del fulmine E ora come scendo Ah È ascensore Fatto in casa Come lo tiro giù Oh oh Ah c'è una leva Fortuna Lama del fulmine Leggiamo i miracoli Si dice che questo miracolo Venisce utilizzato Da un amato draghi Dell'era degli dei Usa il fulmine Per rinforzare L'arma destra Degli amato draghi Restano ormai Poche storie Narrate da spettoni Nelle regioni più remote Dove è possibile Raccogliere tutte queste Tutte queste Tutti questi spettoni E che c'è Non è che c'è una raccolta Tipo come fanno quei dvd Ok sarebbe interessante Sentirle A meno che Non siano legnose Allora no Si va Sono tornato Contenti tutti Non penso Gli allucisi tutti quindi Quindi chi è che è contento qui No ok Torno al fa Dove sto andando Dove sto andando E sto andando avanti io Ma che casino Che sto facendo Vabbè che lo faccio qui O che lo faccio al fa Lo cambia poco eh Dunque Spero che il video vi sia piaciuto E spero che continuerete A seguire questa serie Tutte E tutte le altre Ciao a tutti E tanto vale cambiare no